Buongiorno a tutti, saluto tutti coloro che ci stanno seguendo da remoto tramite i canali social e YouTube del Consiglio regionale del Veneto. Saluto gli intervenuti in sala, do il benvenuto qui presso Palazzo Ferrofini, appunto la sede del nostro Consiglio regionale, all'assessore regionale Federico Caner, assessore con delega ai fondi UE, turismo, agricoltura, commercio estero e bonifica. Saluto e do il benvenuto nuovamente ai sindaci del territorio che è oggetto appunto della conferenza stampa di oggi, e quindi saluto Marcello Lovato, sindaco di Caldiero, Matteo Vanzan, sindaco di Lavagno, e Giovanni Cararini, sindaco di Mezzane, che oggi però non sono soli perché c'è una ampia partecipazione anche di alcuni assessori di questi comuni, e quindi saluto Roberta Pignoli, assessore del comune di Lavagno, Martina Zantedeschi, anch'essa assessore del comune di Lavagno, il vice sindaco del comune di Mezzane Lucio Berton e l'assessore Emilia Scalvenzi. Grazie di essere qui oggi, è per noi molto importante. Altri ospiti illustri e che ho il piacere di presentare e che ringrazio per la presenza: saluto il presidente del Consorzio Alta Pianura Veneta, Alessandro Lunardi, e l'ingegnere Piva, direttore dell'area tecnica del Consorzio Alta Pianura Veneta, che poi il presidente sarà uno dei nostri relatori per appunto la conferenza stampa. Qual è il tema di oggi e di cosa parliamo? Oggi affrontiamo un tema che è molto molto sentito per una parte del territorio dell'est veronese. Siamo in provincia di Verona, siamo nella vallata di Mezzane, e questo territorio si divide tra tre comuni, appunto il comune di Mezzane di Sotto, Lavagno e Caldiero, che sono interessati purtroppo da anni da una situazione di criticità idrogeologica che coinvolge il torrente Mezzane, per gli abitanti della zona la Proniella, no? E oggi presentiamo un importante contributo, un importante finanziamento di 900.000 euro che andrà proprio ad intervenire per una parte di progetto proprio per la messa in sicurezza di questo torrente. I ringraziamenti doverosi, ci sta raggiungendo e poi prenderà la parola l'assessore Caner, ma i ringraziamenti doverosi vanno appunto al presidente Luca Zaia, all'assessore Federico Caner, che hanno creduto e hanno sostenuto questa necessità così sentita dal nostro territorio. Vanno ai sindaci che in questi anni si sono spesi e hanno supportato le comunità di questi tre comuni e sono presenti qui con noi oggi, e poi il preziosissimo e fondamentale supporto tecnico del Consorzio Alta Pianura Veneta, che non ci ha mai fatti sentire soli, quindi il ringraziamento va anche a loro. Cosa dire? Noi faccio un inciso iniziale, ma per farvi capire quanto per noi questa giornata è importante, quanti per coloro che vivono in quella vallata oggi è una giornata importante. 11 anni fa, maggio 2013, abbiamo subito nella vallata una delle più importanti esondazioni del torrente Proniella e torrente Mezzane, no? Però l'esondazione di quel maggio 2013 è stata più grave di quelle precedenti, perché ha portato ad avere anche un morto. È mancato un residente nella frazione di San Pietro di Lavagno, era un signore di 58 anni che a causa della caduta di un muro per schiacciamento è rimasto vittima appunto di quella tragedia. Quel caso specifico ha portato poi, oltre che appunto alla perdita di una vita, anche ad ingenti danni dovuti agli allagamenti, e soprattutto danni che però dovevano riguardare, che hanno riguardato sia edifici privati che la parte pubblica. E allora il grazie va appunto a coloro che hanno ascoltato le istanze di questo territorio e quindi ci danno la possibilità oggi di presentare questo progetto nuovo di finanziamento, e vorrei chiedere all'assessore regionale Federico Caner di avvicinarsi per un saluto appunto, e un grazie ancora per il sostegno in questa nuova iniziativa di progetto. Bene, grazie, buongiorno a tutti innanzitutto. Saluto ovviamente il Presidente, il Direttore del Consorzio, tutti coloro che si sono dati da fare, in particolare la collega Sponda, che insomma devo dire che su questo argomento ha sempre fatto sentire la propria voce in maniera forte e chiara, perché effettivamente questa era un'esigenza molto importante. Come sapete,
Si tratta di un finanziamento che entra, lo sapete meglio di me, insomma, che entra all'interno dei fondi FSC che siamo riusciti ad ottenere grazie anche all'accordo fatto dal governatore Zaia con la Presidente del Consiglio Meloni. Sui 600 milioni complessivi, una parte, 134 per l'esattezza, vanno al tema ambiente e risorse naturali. All'interno di questi ci sono anche i 118 milioni della difesa del territorio e all'interno di questi gli 11 milioni e mezzo che abbiamo messo a disposizione del sistema, diciamo, dei consorzi di bonifica. Dentro qua ovviamente c'è l'intervento relativo in questo caso per la sistemazione idraulica del torrente Mezzane e in particolare il primo stralcio che va a risolvere un po' questa problematica, diciamo, iniziale, perché poi avremo bisogno anche di altri tipi di interventi. Se non vado errato mi pare che in totale siano 3 milioni di euro, no? Adesso ci sono due stanziamenti da 450 milioni l'uno nelle 2 annualità, ma il primo va in sostanza a intervenire su questo nuovo bypass per risolvere la strozzatura della bifora storica del corso d'acqua e poi successivamente ci saranno gli altri tipi di intervento. Devo dirvi la verità, la situazione è una situazione complessa a livello veneto, perché ovviamente al di là di questo finanziamento per risolvere un problema specifico, in Veneto la situazione dei consorzi di bonifica, sapete meglio di me, è in una situazione abbastanza emergenziale. Abbiamo inserito all'interno del piano nazionale del PNISI tutti i progetti che i consorzi di bonifica ci hanno mandato, quindi al di là di questi che seguono, di questo che segue un finanziamento di un certo tipo, abbiamo in realtà anche una serie di richieste che noi abbiamo dato con diversi livelli di urgenza, quindi più urgente, medio e diciamo meno urgente, e siamo in attesa anche di avere queste risorse. Ormai è stata fatta anche una classifica degli interventi, però noi riteniamo fondamentale, io l'ho già detto al governo in più di qualche situazione, scusatemi se mi prendo 2 minuti, ma anche all'ultimo G7 di Siracusa col Ministro dell'Agricoltura, io ho detto, Ministro, guarda che il tema della difesa idraulica diventa fondamentale non solo per la difesa in generale del territorio, dei nostri cittadini, ma anche per il tema agricolo. Cioè, noi abbiamo il problema, e lo sapete meglio di me, che dobbiamo tesaurizzare l'acqua e quindi captarla, prenderla quando ne abbiamo troppa, conservarla, stivarla, tra virgolette, e restituirla al territorio nei momenti di siccità, perché questo è il problema che stiamo vivendo adesso. Se il Paese non fa questo intervento, che guardate non è più solo un problema veneto, è un problema italiano, lo vediamo che cosa è successo qui recentemente, abbiamo delle situazioni paradossali con la Sicilia dove 1 anno e mezzo che non piove e poi magari altre regioni che invece vengono devastate da troppa acqua, salvo poi passare in periodi all'interno dello stesso anno di estrema siccità. Questo mette in crisi assolutamente l'agricoltura, io l'ho visto anche quest'anno che eravamo partiti bene, lo sapete, perché fino a giugno tutto sommato la situazione dell'acqua era anche soddisfacente, poi abbiamo subito avuto crisi idrica. Tra l'altro questi scompensi di troppa acqua e poi siccità creano difficoltà, penso al tema del mais dove abbiamo il problema delle aflatossine che fa sì che poi il prodotto che noi abbiamo lo buttiamo via perché abbiamo questi sbalzi di situazioni. Allora io credo, per chiudere veramente, che al di là di questo intervento che era molto importante, uno dei più urgenti per risolvere anche un problema reale anche alla cittadinanza, adesso vi sto parlando di agricoltura anche perché sono anche assessore all'agricoltura, ma ovviamente in primis la difesa del territorio e delle persone, però abbiamo anche quest'altro aspetto che non è di poco conto. Io vedo sempre di più in questi anni un sistema che rischia di andare in crisi e quindi io credo che la vera prima priorità di questo Paese sia la difesa idraulica. Poi è ovvio che abbiamo il tema sanitario, la sicurezza sono fondamentali, ma interventi strutturali in questo momento qua, io l'ho detto al governo più di qualche volta, anche al Ministro dell'Ambiente, va nella difesa idrogeologica e nel riuscire a gestire l'acqua quando ce n'è troppa che può creare danni o quando non ce n'è che ci serve per l'utilizzo in primis per gli usi civici e poi per l'agricoltura. Quindi bene,
grazie a te per il lavoro comunque di pungolo che hai fatto, perché insomma penso che questo risultato, oltre al merito del consorzio, insomma, sia anche di tutti coloro che hanno lavorato per arrivare anche a questo stanziamento. Grazie, buona giornata a tutti. Grazie Assessore. Ecco, e allora riprendendo un po', ringraziamo ancora l'assessore Caner che chiaramente, avendo anche la delega all'agricoltura, riesce a spaziare, no? Su entrambe le tematiche. Allora, tornando a noi, tornando appunto al progetto, no? Al progetto che è oggetto della conferenza stampa di oggi, volevo fare una premessa, una premessa storica, ma anche per ricordare tutto quello che la Regione ha fatto per la messa in sicurezza del torrente Mezzane dal 2013 ad oggi. Gli interventi sono stati molteplici e hanno riguardato il consolidamento del fondo del torrente a ridosso dell'abitato di Mezzane per un importo complessivo di 200.000 euro, un piccolo bacino di laminazione creato proprio a ridosso dell'abitato sempre del comune di Mezzane per un importo complessivo di 400.000 euro, più interventi puntuali di manutenzione e ricostruzione delle opere di difesa trasversali e longitudinali per un importo complessivo di 250.000 euro e l'intervento, forse l'ultimo, il più recente, che è stato quello dell'anno scorso, dove tanti di noi erano presenti alla presentazione e all'inaugurazione, è stata la briglia filtrante, no? Sempre nell'abitato di Mezzane, questa briglia molto importante perché permette di trattenere i rami che scendono a monte lungo il torrente e permettono di mettere in sicurezza gli abitati sottostanti, trattenendo appunto i rami, gli arbusti e per non farli incanalare sotto i ponti dei comuni a valle. Arriviamo al 2023 e appunto facciamo l'inaugurazione. Parallelamente lavoriamo poi insieme al consorzio, insieme all'assessore Caner, per cercare questa nuova fonte di finanziamento. Partiamo dal 2020, infatti questa iniziativa, questa progettualità parte dal 2020. 2020 che come voi sapete scoppia la pandemia Covid, no? SARS-CoV-19 e tutte le attenzioni delle tre amministrazioni si concentrano in modo primario appunto sulla pandemia, ma il lavoro nostro non si ferma, il consorzio nel 2021 realizza il progetto appunto di 3 milioni di euro che prima ricordava l'assessore, il progetto complessivo per la messa in sicurezza del torrente, lo realizza nel 2021, successivamente la Regione Veneto finanzia parte di questo progetto per 900.000 euro e così il consorzio Alta Pianura Veneta riesce a realizzare questo stralcio funzionale che verrà presentato proprio in questo momento, concentrato proprio nella frazione di Vago di Lavagno. Quindi io chiederei al Presidente del Consorzio Alta Pianura Veneta, Alessandro Lunardi, di avvicinarsi al microfono per appunto spiegarci in pratica quello che andremo a fare con questo contributo. Grazie Presidente. Buongiorno a tutti, innanzitutto ringrazio buongiorno a tutti. Sono Lunardi Alessandro, il nuovo Presidente del Consorzio Bonifica da agosto. Ringrazio l'assessore Caner, ringrazio il consigliere Sponda e ringrazio tutti i sindaci. Il Consorzio di Bonifica dimostriamo ancora su questo progetto che la collaborazione tra il Consorzio, i sindaci e la Regione Veneto può dare di buoni risultati. Andiamo più in dettaglio sul progetto. Eccolo qua. Allora, è un progetto che, come diceva il consigliere, nel 2021 il Consorzio di Bonifica ha predisposto un progetto definitivo esecutivo per un intervento di sicurezza sul torrente Mezzane di 3 milioni di euro. Questo intervento si divide in 3 interventi principali: l'adeguamento dello sfogatore in località Campo Leon, lo scarico nel bacino di Monte Curto e l'adeguamento della capacità di deflusso nel tratto dell'alveo in località Vaghetto, perché il torrente Mezzane è fatto a imbuto, ha una capacità a monte di 60 metri cubi, medio valle 30 metri cubi, a valle 25 metri cubi, è lì il problema importante. Allora, in dettaglio, gli interventi di questa progettualità sono la realizzazione del bypass sotto la strada statale 11 con le dimensioni di 4x3,5 per togliere o ridurre il problema nella bifora che vedete storica, che vedete nella foto.
la risciugatura e la riperforatura dell'alveo, l'addolcimento della curva del raggio di 90 gradi e la realizzazione di una rampa di accesso. In particolare il progetto prevede il bypass bifora che porta la portata da 25 a 30 metri cubi di acqua al secondo, come avevo detto prima, con una larghezza di 4 metri e un'altezza di 3,20 metri. Come vedete, così andremo a togliere il problema della curva a 90 gradi e si scaricherà meglio l'acqua. In più, in questo progetto c'è anche la realizzazione della rampa di accesso per, oltre alla manutenzione straordinaria, qualsiasi necessità per intervenire all'interno del torrente Mezzane. Ecco, questo è il progetto da 900.000 euro e logicamente il progetto è importante, da 3 milioni di euro. E volevo solo fare una battuta collegandomi a quello che ha detto l'assessore Carneri. In altre riunioni, io sono un agricoltore e la vedo corretto quello che dice, e in altre riunioni ho ringraziato anche gli agricoltori che molte volte si vengono allegati i loro campi per salvaguardare la cittadinanza. Ci sta, è giusto, però anche gli agricoltori hanno una dignità. Quindi ecco, delle volte anche un ringraziamento formale può dare valore. Certo. Grazie, buongiorno. Grazie Presidente per l'intervento e anche per la riflessione, nel senso che alla fine noi siamo una delle regioni d'Italia con una vocazione agricola fortissima, e quindi chiaramente il pensiero e il ringraziamento va al sacrificio chiaramente che hanno fatto anche i nostri agricoltori della nostra vallata quando eravamo in grossa difficoltà e serviva esondare il torrente. Bene, adesso dopo la presentazione del progetto io chiamerei i nostri 3 sindaci della vallata che potrebbero avvicinarsi e magari non so chi in rappresentanza porterà il saluto delle 3 comunità. Vai di lei. Lo esponeva prima la consigliera Alessandra Sponda, che dal 2013, dopo quell'alluvione diciamo, che c'è stato, che parecchi interventi sono stati fatti. Mezzane, la partenza diciamo, intermedia del torrente Mezzane, ha risposto, ok, anche il comune di Mezzane, e qui devo ringraziare la Regione Veneto perché veramente ha messo finanziamenti, forze e quant'altro. Ringrazio anche il Consorzio e i servizi forestali che hanno fatto l'intervento della Briglia. Ecco, e tutto questo per mettere in sicurezza il nostro territorio. Grazie ancora per la vostra disponibilità. Buongiorno a tutti. Un ringraziamento alla Regione Veneto, al Presidente Zaia, all'assessore Canè e alla nostra Alessandra Sponda, che è una nostra concittadina, e siamo onorati veramente di avere persone che si prendono a cuore le sorti dei nostri cittadini. Alessandra è da anni che assieme all'assessorato competente regionale segue questa progettazione e va dato tutto il nostro ringraziamento. Io mi ricordo ancora, avevo 12 anni circa, nell'86, e una bellissima sera d'estate mentre tornavo a casa in bicicletta e non pioveva, c'erano le stelle e attraversando la Prognella sentivo un ronzio. Il giorno dopo capii cos'era successo, capii la tragedia che era successa. Vago inondata, Vago di Lavagno inondata, tutta la statale completamente allagata, le case allagate, San Pietro di Lavagno, una zona bassa completamente allagata, e per decine e decine di migliaia di milioni di vecchie lire. E la stessa cosa è successa nel 2013, ricordo ancora il giorno in cui è morto il nostro concittadino. E questi interventi sono segno della presenza dello Stato, perché giustamente l'assessore regionale diceva che i fondi arrivano
parte di fondi a livello centrale. Questo è il segno della presenza dello Stato, della Regione, della provincia, dei consorzi di bonifica a favore e a sostegno dei cittadini, perché siamo noi che ne usufruiamo in prima persona. Questi interventi fatti nel corso dal 2013, ma anche dall'86 in poi, grazie al sostegno regionale, sono stati fondamentali per salvare la vita e per dare la possibilità di vivere in modo dignitoso alle persone che si sono rimboccate le maniche, hanno messo a posto le loro case, hanno rimesso in moto la loro vita, e questo grazie al sostegno di tutti, in particolare appunto della Regione Veneto, che ringrazio. E l'opera che è stata qui presentata è veramente fondamentale, perché sicuramente darà un risultato finalmente definitivo alla risoluzione del torrente Mezzane. Grazie. Ma i colleghi sindaci mi hanno già rubato buona parte degli argomenti che tutti noi dobbiamo dire. Innanzitutto ringraziamento chiaramente all'assessore della Regione, ma io vorrei anche ricordare la determinazione di Alessandra, perché era 4 anni fa quando ci siamo trovati in comune per cercare la prima volta di avere una sintesi di questa cosa. Ecco, credo che vada detto che senza tanto clamore Alessandra ha portato a casa un risultato storico per il nostro territorio, e questo dobbiamo dare atto, e direi anche di fargli un applauso, l'ennesimo applauso di questo. Ecco, come già ricordava il collega Matteo, chiaramente stiamo parlando di una situazione molto delicata, perché il Mezzane ha purtroppo provocato anche dei lutti. Ricordo anch'io le situazioni del 2013, ma anche recentemente spesso ci troviamo sul ponte delle Asse quando ci sono gli eventi, 15 giorni fa, a controllare cosa sta succedendo. È una strozzatura molto delicata, storica anche per una serie di cose, però che ha comportato una serie di problemi anche recentemente al vago, il vago che è metà di Caldiero e metà di Lavagno. Ecco. Quindi secondo me è molto importante questo intervento. Mi associo anch'io appunto a quello che dicevano i miei colleghi, proprio perché questo intervento segna proprio la capacità anche della nostra amministrazione regionale di saper rispondere anche e prevenire in poco tempo, perché sono passati pochi anni, a quelli che sono una serie di disastri e di situazioni. Ecco, mi auguro che si riescano a trovare anche i finanziamenti per gli stralci successivi, però già riuscire a fare questo intervento è una cosa storica, perché andremo a intervenire tra l'altro in un nodo molto cruciale, dove appunto c'è questo imbuto restringimento, che tra l'altro va praticamente a interessare una zona molto fortemente abitata. Ecco. Anch'io sono d'accordo con quanto ha detto anche il Presidente del Consorzio, che dobbiamo ricordarci che la difesa del territorio coinvolge tutti gli attori, in modo particolare anche chi quotidianamente vive la difesa della terra, la difesa dei prodotti agricoli. Quindi vi ringrazio, ecco, e credo che sia una giornata storica. Oggi ci troveremo per il taglio non del nastro, ma per il primo secchio d'acqua che faremo passare sotto il ponte. Ecco, grazie ancora. Ringrazio i sindaci soprattutto per le belle parole nei miei confronti, grazie. Cosa dire? Chiudiamo qui questa conferenza stampa, adesso la palla passerà poi al consorzio, ci sarà la gara d'appalto che dovrà essere indetta penso per il 2025, giusto? Ci sarà poi lo svolgimento dei lavori e non vediamo l'ora veramente di poter presenziare tutti proprio all'inaugurazione di questo nuovo progetto, perché è veramente molto molto importante per la nostra vallata. Grazie ancora a tutti e alla prossima conferenza.